Signorina Felicita, a quest'ora scende la sera nel giardino antico della tua casa. Nel mio cuore amico scende il ricordo, e ti rivedo ancora. Evrea rivedo e la cerule adora, e quel dolce paese che non dico. Signorina Felicita, è il tuo giorno. A quest'ora che fai? Tosti il caffè, e il buon aroma si diffonde intorno. O cuci i lini e canti e pensi a me, all'avvocato che non fa ritorno. E l'avvocato è qui, e pensa a te. Pensa ai bei giorni dell'autunno addietro. Villa Marena, sommo dell'ascesa, coi suoi ciliesi e con la sua marchesa dannata, e l'orto dal profumo tetro di busso, e i cocci in numeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa. Villa Marena, dolce la tua casa, in quella grande pace settembrina. La tua casa che veste una cortina di gran turco fino alla cimasa, come una dama secentista, invasa dal tempo, che vestì da contadina. Bell'edificio, triste, inabitato. Grate panciute, logore, contorte. Silenzio, fuga delle stanze morte. Odore d'ombra, odore di passato. Odore d'abbandono desolato. Fiabe defunte delle sovrapporte. Ercole furibondo, ed il centauro. La gesta dell'eroe navigatore, fetonte e il po'. Lo sventurato amore d'Arianna, minosse e il minotauro. Daphne rincorsa, trasmutata in lauro tra le braccia del nume ghermitore. Penso all'arredo. Che malinconia. Penso all'arredo squallido e severo, antico e nuovo. La pierografia sui divani corinzi dell'impero. La cartolina della bella Otero alle specchiere. Che malinconia. Antica suppellettile forbita. Armadi immensi, pieni di lenzuola, che tu rammendi paziente. A vita semplicità, che l'anima consola. Semplicità, dove tu vivi sola con tuo padre, la tua semplice vita. Quel tuo buon padre, in fama d'usuraio, quasi bifolco, mi accoglieva senza inquietarsi della mia frequenza. Mi parlava dell'uve e del massaio. Mi confidava certo antico guaio notarile con somma deferenza. Senta, avvocato. E mi treva inquieto nel salone, talvolta con un atto che leggeva lentissimo in segreto. Io l'ascoltavo docile, distratto da quell'odor di inchiostro putrefatto. Da quel disegno strano del tappeto, da quel salone buio e troppo vasto. La marchesa fuggì, le specie cieche. Da quel parato a ghirlandette, a greche. Dell'ottocento e dieci, ma il catasto. Da quel tic-tac dell'orologio guasto. L'ipotecario è morto, e le ipoteche. Capiva poi che non capivo niente, e sbigottiva. Ma l'ipotecario è morto, è morto. E se l'ipotecario è morto, allora? Fortunatamente tu comparivi tutta sorridente. Ecco, il nostro malato immaginario. Sei quasi brutta, priva di lusinga, nelle tue vesti quasi campagnole. Ma la tua faccia è buona e casalinga. Ma i bei capelli, di color di sole, attorti in minutissime trecciuole, ti fanno un tipo di beltà fiamminga. E rivedo la tua bocca vermiglia, così larga, nel ridere e nel bere, e il volto quadro senza sopracciglia, tutto sparso da feri di leggere. E gli occhi fermi, l'iridi sincere, azzurre di un azzurro di stoviglia. Tu m'hai amato. E per gli occhi fermi rideva una blandizia femminina. Tu ci vettavi con sottili schermi. Tu volevi piacermi, signorina. E più d'ogni conquista, cittadina, mi rusingò quel tuo voler piacermi. Ogni giorno salivo alla tua volta per il soleggiato rapido sentiero. Il farmacista non pensò davvero un'amicizia così bene accolta quando ti presentò la prima volta l'ignoto villeggiante forestiero. Talora, già la mensa era imbandita, mi trattenevi a cena. Era una cena d'altri tempi, col gatto e la falena, e la stoviglia semplice e fiorita, e il commento dei cibi e maddalena decrepita, e la siesta e la partita. Per la partita, verso ventun'ore, giungeva tutto l'inclito collegio politico locale. Il molto regio notaio, il signor sindaco, il dottore. Ma, poiché trassognato giocatore, quei signori mi avevano in dispregio. Ma era più dolce starvene in cucina, tra le stoviglie a vivi di colori. Tu tacevi. Tacevo, signorina. Godevo quel silenzio e quegli odori, tanto, tanto per me i consolatori, di basilico, d'aglio, di cedrina. Maddalena, con sordo brontolio, disponeva gli arredi ben detersi, le governava lentamente, ed io, già smarrito nei sogni più diversi, accordavo le sillabe dei versi sul ritmo eguale dell'acciottolio. Sotto l'immensa cappa del camino, in me rivive l'anima di un cuoco, forse. godevo il sibilo del fuoco, la canzone di un grillo canterino, mi diceva parole a poco a poco, e vedevo Pinocchio e il mio destino. Vedevo questa vita che mi avanza, chiudevo gli occhi nei presagi grevi, aprivo gli occhi, tu mi sorridevi, ed ecco rifioriva la speranza. Giungevano le risa, i motti lievi dai giocatori, da quell'altra stanza. Bellezza riposata nei solai, dove il rifiuto secolare dorme, e in quella tomba, tra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai, bianca, bella, così che sussultai, la dama apparve nella tela enorme. È quella che lasciò per infortuni la casa al nonno di mio nonno, e noi la confinammo nel solaio, poiché porta pena. L'han veduta alcuni lasciare il quadro, in certi noviluni, so del suo passo lungo i corridoi. Il nostro passo diffondeva l'eco tra quei rottami del passato vano, e la marchesa dal profilo greco alto cinta, l'un piede nudo in mano, si riposava all'ombra ad uno specco arcade, sotto un cielo pagano. Intorno a quella che rideva illusa nel ricco peplo, e che morì di fame, vera una stirpe logora e confusa, topaie, materassi, vasellame, lucerne, ceste, mobili, ciarpame e reietto, così caro alla mia musa. Tra i materassi, logori e le ceste, verano stampe di persone egregie, incoronato dalle frondi rege, vera torquato nei giardini d'este. Avvocato, perché su quelle teste buffe, si vede un ramo di ciliegie. Io risi, tanto che fermammo il passo, e ridendo pensai questo pensiero. Oimè! La gloria! Un corridoio basso, tre ceste, un canterano dell'impero, la brutta effigia incoronata in nero, e sotto, il nome di torquato tasso. Allora, quasi a voce che richiama, esplorai la pianura autunnale dall'abbaino seccentista, ovale, a telaietti fitti, ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale. Non vero, e bello, come in uno smalto a zone quadre, apparve il canavese. Ivrea Turrita, i colli di Montalto, la serra dritta, gli alberi, le chiese, e il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto. Ecco, pensavo, questa è la marena, ma laggiù, oltre i colli dilettosi, c'è il mondo, quella cosa tutta piena di lotte e di commerci turbinosi, la cosa tutta piena di quei cosi con due gambe che fanno tanta pena. L'equagliatrice enumera le fosse, ma quelli vanno spinti da chimere vane, divisi e suddivisi a schiere opposte, intesi all'odio e alle percosse, così come ci son formiche rosse, così come ci son formiche nere. Schierati al sole o all'ombra della croce, tutti travolge il turbine dell'oro. O Musa, oimè, che può giovare l'oro il ritmo della mia piccola voce? Meglio fuggire dalla guerra atroce del piacere, dell'oro, dell'alloro, l'alloro. Oh, il bimbo semplice che fui dal cuore in mano, dalla fronte alta. Oggi l'alloro è premio di colui che tra clangordi bucci ne s'esalta, che sale cerretano alla ribalta per far di sé favoleggiare altrui. Avvocato, non parla, che cos'ha? O signorina, penso ai casi miei, a piccole miserie alla città. Sarebbe dolce restare qui con lei, qui, nel solaio, per l'eternità. Per sempre, accetterebbe? Accetterei. Da qui, scorgevo un atropo soletto e prigioniero, stavasi in riposo alla parete, il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto. Come lo vellicai sul corsaletto si librò con un ronzo lamentoso. Che ronzo triste! È la marchesa in pianto, la dannata sarà che porta pena. Nulla sudiva che la sfinge in pena e dalle vigne ad ora ad ora un canto. O mio canorino, tu mi piaci tanto, siccome piace al mar una sirena. Un richiamo salzò, querulo e rocco. È Maddalena inquieta che si tardi. Scendiamo, è l'ora della cena. Guardi, guardi il tramonto là, com'è di fuoco. Restiamo ancora un poco. Andiamo, è tardi. Signorina, restiamo ancora un poco. Le fronti al vetro chini sulla piana seguimmo i neri pipistrelli a frotte. Giunse col vento un ritmo di campana. Disparve il sole fra le nubi rotte. A poco a poco s'annunciò la notte sulla serenità canavesana. Una stella, tre stelle, quattro stelle, cinque stelle. Non sembra di sognare, ma ti levasti su, quasi ribelle alla perplessità crepuscolare. Scendiamo, è tardi, possono pensare che noi si faccia cose poco belle. ozzi beati in mezzo alla giornata nel parco dei marchesi, ove la traccia restava appena dell'età passata. Le stagioni camuse e senza braccia, fra i mucchi di letame e di vinaccia, dormivano i porri e l'insalata. L'insalata, i legumi produttivi deridevano il busso delle aiuole, volavano le pieridi nel sole e le cetonie e i bombi fuggitivi. Io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole. Tutto mi spiace che mi piacque innanzi. Ah, rimanere qui, sempre al suo fianco, terminare la vita che mi avanzi tra questo verde e questo lino bianco. Se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi. Vennero donne con proteso il cuore, ognuna dileguò senza vestigio. Lei sola, forse, il freddo sognatore educherebbe al tenero prodigio, ma e non comparve nel mio cielo grigio quella aurora che dicono l'amore. Tu mi fissavi, nei begli occhi fissi, leggevo uno sgomento indefinito, le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente e dissi mia cara signorina, se guarissi ancora mi vorrebbe per marito. Perché mi fa tali discorsi vani, sposare lei me brutta e poveretta e ti piegasti sulla tua panchetta facendo al viso coppa delle mani, simulando singhiozzi acuti e strani per cedia come fa la scolaretta, ma nel chinarmi su di te mi accorsi che sussultavi come chi si inghiozza veramente ne sa più ricomporsi. mi parve udire la tua voce mozza dagli ultimi singulti della strozza non mi tenga mai più tali discorsi. Piange e tentai di sollevarti il viso inutilmente, poi colto un fucello ti vellicai l'orecchio il collo snello già tutta luminosa nel sorriso ti sollevasti vinta d'improvviso trillando un trillogaio di fringuello donna mistero senza fine bello tu mai amato nei begli occhi fermi luceva una blandizia femminina tu ci vettavi con sottili schermi tu volevi piacermi signorina e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi unire la tua sorte e la mia sorte per sempre nella casa centenaria con te forse piccola consorte vivace trasparente come l'aria rinnegherai la fede letteraria che fa la vita simile alla morte o questa vita sterile di sogno meglio la vita ruvida concreta del buon mercante inteso alla moneta meglio andare sferzati dal bisogno ma vivere la vita io mi vergogno sì mi vergogno ad essere un poeta tu non fai versi tagli le camicie per tuo padre hai fatto la seconda classe t'hanno detto che la terra è tonda ma tu non credi e non mediti nicce mi piaci mi faresti più felice di un intellettuale genebonda tu ignori tutto questo male che s'apprende in noi tu vivi i tuoi giorni modesti tutta beata nelle tue faccende mi piaci penso che leggendo questi miei versi tuoi non mi comprenderesti ed a me piace chi non mi comprende ed io non voglio più essere io non più l'esteta gelido il sofista ma vivere nel tuo borgo natio ma vivere alla piccola conquista mercanteggiando placido in oblio come tuo il farmacista nella farmacia melogiava un farmaco sagace vedrà che dorme le sue notti in pace un sonnifero d'oro in fede mia narrava intanto certa gelosia con non so chelo quacità mordace ma c'è il notaio pazzo di quell'oca ah quel notaio creda un capo a meno la signorina è brutta senza seno volgaruccia lei sa come è una cuoca e la notte la dote è poca poca diecimila chissà forse nemmeno ma dunque c'è il notaio furibondo con lei con me che vogli presentarla a lei non mi saluta non mi parla è geloso geloso un finimondo pettegolezzi ma non le nascondo che temo temo qualche brutta ciarla non tema parto parte e va lontano molto lontano vede cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo davvero parte quando in settimana ed uscì dall'odor di pecaquana nel plenilunio settembrino al rezzo andai vagando nel silenzio amico triste perduto come un mendicante mezzanotte scoccò lenta rombante su quel dolce paese che non dico la luna sopra il campanile antico pareva un punto sopra un gigante in molti mesti e pochi sogni lieti solo peregrinai col mio rimpianto fra le siepi le vigne i castagneti quasi d'argento fatti nell'incanto e al cancello sostai del camposanto come susa nei libri dei poeti voi che posate già sull'arida riva immuni dalla gioia dallo strazio parlate o morti al pellegrino sazio giova guarire giova che si viva o meglio giova l'ospite furtiva che ci affranchi dal tempo e dallo spazio a lungo meditai senza ritrarre la tempia dalle sbarre quasi a scherno sudiva il grido delle strigi alterno la luna prigioniera fra le sbarre imitava con le sue luci bizzarre gli amanti che si baciano in eterno bacio lunare fra le nubi chiare come di moda settant'anni fa ecco la morte e la felicità luna mi incalza quando l'altra appare quella mesilia in terra d'oltremare questa promette il bene che sarà nel medesimo giorno degli addi mi piacque rivedere la tua villa la morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli tra i pendigi a trapunti di bei colchi cidilla forse vedendo il bel fiore malvagio che i fiori uccide e semina le brume le rondine addestravano le piume al primo volo timido randaggio e a me randaggio parve buon presagio accompagnarmi loro nel costume viaggio con le rondini stamane dove andrà dove andrò non so viaggio viaggio per fuggire altro viaggio oltre marocco ad isolette strane ricche in essenza in datteri in banane perdute nell'atlantico selvaggio signorina se io torni d'oltre mare non sarà ad altri già sono sicuro di ritrovarlo ancora questo puro amore nostro salirà l'altare e vidi la sua bocca similare a poco a poco le sillabe giuro giurasti e disegnasti una ghirlanda sul muro di viole e di saette coi nomi e con la data memoranda 30 settembre 907 io non sorrisi l'animo godette quel romantico gesto d'educanda le rondini garrivano assordanti garrivano garrivano parole d'addio guizzando ratte come spole incitando le piccole migranti tu seguivi gli stormi lontananti ad uno ad uno per le vie del sole un altro stormo s'alza e cosa via sono partite e non le salutò lei devo salutare quelle no quelle terranno la mia stessa via in un palmetto della barberia tra pochi giorni le ritroverò giunse il distacco amaro senza fine e fu il distacco d'altri tempi quando le amate in bande lisce e in crinoline protese da un giardino venerando si inghozzavano forte salutando dirigenze che andavano al confine ma paristi così come in un cantico del prati lacrimante l'abbandono per l'isole perdute nell'atlantico ed io fui l'uomo d'altri tempi un buono sentimentale giovane romantico quello che fingo ad essere e non sono